Peggy, Peggy, amore, Peggy li teniamo con noi tutti, tutti i nostri cuccioli. Il vecchio Rudy ha detto il fatto suo a quell'alpia. Se n'è andata, sai cara, se n'è andata per sempre. Oh, Ponga. Guarda, fulmine. Dagli, fulmine. Su, prendilo, fulmine. Seguilo, dai. Finisce male quello sporcolato di cavalli. Il vecchio fulmine è il più grande cane del mondo. E' anche meglio di papà. Nessuno è meglio di papà. Che farà adesso? Shhh, aspetta e lo saprai. Guarda come scappa quel migliacco. Quel vecchio baboso di Gio il Gieco. Vecchio puzzone migliacco. Li strapperei le butella. Ma, Pizzi, da chi hai imparato questo linguaggio? Certo, non da tua madre. A dentro, fulmine. Lascia fare, Pelli. Lo prenderà quel ziliacco. Oh. Oh. Vedrai che lo prendi. Laki, Laki, sta giù. Mamma, farò stare giù. Obedisci, Laki. Sta giù, caro. Non l'ha preso. L'ha sbagliato di un chilometro. Ho fame, mamma, ho fame. Andiamo, Rolly. Hai finito adesso di cenare. Ma ho fame lo stesso. Ho così fame che mangerai un elefante intero. Eccolo lì, dato quella roccia. Oddio, ha ucciso il pavolo fulmine. No, non l'ha preso. Il vecchio fulmine fa solo finta. Credo. Cosa vi diceva uno dei suoi trucchi? Laki, sta giù. Ho fame, mamma. Veramente. Non perdete l'appassionante puntata della settimana prossima. Chi sarà il vincitore? Vecchio fulmine vince sempre. E a proposito di campioni, i Canin Crunchy sono i campioni tra i biscotti per cani. Ogni cane intelligente mangia il cibo nutriente per un cane che ha buon gusto. Che ne incroci, sei più giusto. Che ne incroci, sei più giusto. Peggy, meglio che mettiamo a letto queste piccole canagne se vogliamo fare due P.A.S.S.I. Vogliamo venire anche noi, mamma. Possiamo, mamma, possiamo. Non ti porti mai. Venite via, piccoli. A letto. Ma noi non... Non abbiamo sonno. Vogliamo fare una passeggiadina nel parco. Papà, possiamo? Fate quello che dice la mamma. Uno, due, tre, quattro, cinque, sei. Sette, otto, nove, dieci, undici, dodici, tredici. Io non ho sonno. Ho fame. Quattordici. Non dimenticate, amici. Mandate soltanto cinque... Ora basta, Lucky. Andiamo. Ora. Ciao. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Grazie a tutti.